VOLVERı BILANCIAREME DRIVIO Via, presto, giù. Prova valla, nuovo regolo impegnante in categoria 75. Provo. Milanciere fronte, in pitana Rodina Rava. Via. Presto. Vincelo, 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 vincelo. Levo, lo levo. Prova valla. Milanciere fronte, in pitana Rodina Rava. Via. Presto. Giù. Bravo, bravo. Grazie per la visione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti